Oddio, oddio mio La mosfra è da tutt'ora che abbiamo mangiato La vispa teressa aveva fra l'erbetta al golo sorpresa gentile farfalletta E tutta giuriva gridò la sentenza, l'ho presa, l'ho presa A lei fusticando la flitta gridò, vivendo volando, che male ti fa? Si dischiuse le dita e della fuggire Ah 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 ah